ciao a tutti nando bonini come avete visto abbiamo tolto tre poste dalle nostre pagine facebook riguardanti questo brano che ho composto dal titolo horizon registrato tra l'altro con la batteria di dyn castronovo e il basso di lorenzo poli l'abbiamo tolti perché tra poco riposteremo tutto il brano completo formato appunto da cinque parti e quindi non le tre che avete visto questo in maniera tale che voi possiate avere l'idea di com'è tutto il brano e come viene suonato poi se trovo il tempo prossimamente vi mostrerò anche segmento per segmento come il brano è stato composto e come va suonato questo è quanto vi auguro una buona visione ciao grazie a tutti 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 grazie a tutti